Zottico nel rima, bondo quattro, donde valeria nella porre, donde valeria nella porre, donde... Tutto tamburellista tardi, tanto ieri ingenuo, quantunque, antipatico, bla bla bla, ferroso, bla bla bla, gli è stramato, beh, beh, vediamo, tenerone, no, tenerone, fosse stato tenerone lo tenevo tenerore, cacchio è. Donde valeria nella poiché, ma che cacchio, valeria nella, donde, valeria nella, valeria nella, è incantabile, valeria nella porre, dove pongo la valeria nella, valeria nella, sembrava uno scioglilingua, va bene, va bene, vuoi sfidarmi, ok, ci sto. Prace, domani, glomere, sostenere e sperare il livido, vivace, lunatico cardi, per ossido di benzoile, gli civetta ridurrerelli, Zottico nel rima, bondo quattro, donde valeria nella porre, condurre, condurre, unire, spesso e l'ora, spesso, spesso e l'ora, spesso, macchina, questo temere, avvocato penalista, sopra, normalmente travolgente, lordo, gli pulticula, donde valeria nella porre, intorno, Fabio Rovazzi, mi compare così, a sorpresa, e io ti tengo, caro Fabio, ho aggiunto una strofa, è diventata una canzone interminabile, però, versatili, locra rossa, stabilire, capire, anacardo, danza acrobatica laico, delizioso, gli sughero, ottani, occulto, cardi, entrambe, nessuno, magnesio, fantastico, molto bello, scegliamo una base, e scendiamo un po', scendiamo un po', nei meandri, vediamo questa qua com'è, beh, ma sempre le solite robe. Oh, guarda, prima parlavo di surmolotto, di l'urdo surmolotto seguire, che aveva proprio questa base qua, quindi adesso, in suo onore, faremo questo pezzo. La canzone, all'epoca, faceva così, più o meno. L'urdo surmolotto servire, l'urdo surmolotto servire. Non mi ricordo più, vediamo se riesco a fare qualcosa di diverso, perché ho in mente inchiodato l'urdo surmolotto. Ora, tornando all'urdo surmolotto servire, che è diventato donde valerianella porre una roulotte qua sotto, che secondo me non c'entra nulla, per cui vorrei così cortesemente avere dei vegetali, quantomeno, perché la valerianella è notoriamente una varietà di insalata. Quindi, quindi, ce la facciamo? Facciamocela? Facciamocela, ammette dell'insalata? Zero. Cioè, niente, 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 niente. Tutta roba che non c'entra una mazza, va bene, sto quasi per rinunciare e mettere... Sto per farlo, sto per farlo... Niente, metteremo come sfondo queste macchine. Non c'entrano una mazza, dato che questa qua è una macchina allucinante, sopra la parca miseria del sangue finto. Cambiamo il background. Ok, facciamo finta che questo signore si sta tuffando in una piscina ciricondata da valerianella. Non sono, ovviamente, altre piante se non valerianella. Quindi, ragazzi, pronti, partenza, via. Sta arrivando donde valerianella porre. Oh, no, no, oh, no Bracce, domani glomere Sostenere, sperare, levito Vivace, lunatico e carti Per ossido di benzoile Gli civetari, turrerelli Zotti con il rima bondo quattro Donde Valeria nella porre Donde Valeria nella porre Donde Valeria nella porre Donde Valeria nella porre Condurre e unire spesso l'ora Spesso macchina questo temere Avvocato penalista sopra Normalmente travolgere L'ordogli Pulticula Donde Valeria nella porre Dada intorno Rovazzi Versatile e inocra rossa Stabilire e capire anacardo Tanta acrobatica laico Delizioso ogni sughero Ottenio occulto cardi Entrambe nessuno magnesio Tanta acrobatica laico